No, vabbè, però blu potrebbe anche solo essere blu o sangue, a seconda di cosa preferisci, se ti piacciono più, diciamo, le situazioni, diciamo, più romantiche, O magari più, più il thrilling, questo non lo so, forse blu. più il thrilling, Sì, a vederti thrilling. con quella coppola direi più Infatti. il thrilling. Va bene, senti, questo diciamo l'abbiamo battezzato Sangue Blu. Adesso il prossimo invece episodio di questa tua apparizione, come potremmo definirlo? E il prossimo dal sangue si passa alla benzina. Ah, ah, La benzina a 100 ottani. la benzina, ormai un carburante che andrà sempre più in disuso, No, perché vetusto. avessi fatto diesel, allora... Tu dici invece la benzina ci No, scommetteresti ancora sì, un vabbè. po'. Fare una canzone ibrido non è che suona proprio molto romantico. Però stiamo arrivando lì. Elettrico, lo so. dai, Vabbè, elettrico, È una elettrico. canzone un po' vintage. Una canzone un po' vintage che parla di ottani e di benzina. Sì. Benissimo. E Non rispetto. e di amore. Questa auto va veloce, non sente la concorrenza. Questa auto corre forte, non teme alcuna conseguenza. Forse perché tutte sono uguali, lei ha più accessori. O forse perché in un mondo di bestioni lei mi dà emozioni. O forse perché è scoppiato per te il mio amore. Benzina, 100 ottani nel motore, e non c'è niente che possa frenare il momento che ho. E non c'è niente che possa frenare il momento che ho. E non c'è niente che possa fermare il momento che ho. Signor Mani, un tè di grasso, sa di che brucia il mio motore. Scende la notte sulla statale, ma io non riesco a carburare. Sei proprio tu, quella che mi manca. 1 litro, 1,80 €, da Roma a Torino, ai 200 in autosole, solo per farmi un bicchierino. Ho sete di te. È scoppiato per te il mio amore. Benzina, 100 ottani nel motore, e non c'è niente che possa frenare il momento che ho. E non c'è niente che possa frenare il momento che ho. E non c'è niente che possa fermare il momento che ho. Esso scelta Moil, di un fiato io berro. NP Kuwait, meglio di un whisky on the rocks. Se torno non lo so, io preferisco on the road. Grazie. Non rispella la benzina dell'amore, diciamo, dell'innamoramento, era questo un po' questo ritornello catchy, come si dice adesso, catchy. questo ritornello così molto che acchiappa, un ritornello particolare. Allora, senti, tu diciamo discograficamente come vedi la situazione, come ti poni, cosa possiamo dire Ma come io riferimento? sono un caso disperato. Il mio produttore ormai ha lasciato perdere ogni speranza nei miei confronti. Stiamo producendo un EP
da 2 anni il prezzo della benzina era 1,80 euro all'epoca, sì. adesso secondo me è stato anche superato. Superato, Sì. quindi diciamo sei un po' preda dell'inflazione. Sì, sì. Preda dell'inflazione. Però a un certo punto so che metterò il punto sulla mia produzione, uscirà un EP Sì. e questo EP vuole raccontare Torino dagli occhi di un torinese d'adozione, non molto lontano. Ah, quindi Sono... un EP sulla nostra città. Sì, questa città che mi ha visto studente e poi lavoratore negli ultimi 15 anni, però fa di me un immigrato anche se arrivo solo da 80 km di distanza. Da 80 km di distanza. Sì. Da dove arrivi, scusa? È un paesino delle Langhe. Ah, vabbè, chiaro, qui c'è infatti. un'autostrada ormai anche se non che ci collega. Va bene, e allora senti, che cosa ascoltiamo a questo punto? A questo punto farei una canzone su Torino, Bravo, una canzone su Torino che si intitola, non si sa anche quella. ma, Ma- Torino, Diciamo Torino, puntini, puntini. sì. Torino, puntini, puntini, no rispella. Sono andato l'anno scorso a Milano, sono andato un giorno solo e poi mai più. Sono stato tutto il tempo in corso Como. Carina Milano, ma Torino tu mi piaci di più. Carina Milano, ma Torino tu mi piaci di più. Sono andato giù in estate a Mentone, sono andato al Casinorio e ne va più. Ho pagato 100 euro un ombrellone. Carina Mentone, ma Torino tu mi piaci di più. Carina Mentone, ma Torino tu mi piaci di più. Sono andato alla fiera di Verona, sono andato a bere il vino, ho preso il bus, ho assaggiato l'amarone, andate in mona. Carina Verona, ma Torino tu mi piaci di più. Carina Verona, ma Torino tu mi piaci di più. Mi piace Palermo, mi piace Berlino, ti amo Parigi e pure Dublino. E se mi chiedi perché io preferisco Torino, la risposta ti dico è davvero vicino vicino all'imbarchino. Na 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 na. Na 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 na. Ta na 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 na. Na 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 na. Du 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 du. Sono anni che io vivo a Torino, sono così tanti che non lo so più. Ogni giorno porto il cane al Valentino. Mi piace Torino perché amore qui ci vivi tu. Na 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 na. Mi piace Torino perché amore qui ci vivi tu. Na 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 na. Mi piace Torino perché amore qui ci vivi tu. Na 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 na. Mi piace Torino, sì Torino, tu mi piaci di più. Grazie, grazie davvero. No rispella, grazie mille. Scusami, io devo interromperti perché purtroppo